Dal 16 dicembre la campagna di vaccinazione in Italia si apre agli under 12, quindi ai bambini di età compresa tra i 5 e gli 11 anni. Questo lascia perplesse molte persone che anche si sono vaccinate con una o due dosi e che sono disposte a ricevere la terza dose di vaccino, ma che hanno qualche dubbio, qualche perplessità nel portare i bambini a vaccinarsi. Si tratta di perplessità anche naturali, anche comprensibili, perché parliamo della salute dei nostri figli e sulla salute dei nostri figli nessuno vuole correre rischi. E quindi è bene provare a mettere in ordine le idee e a parlare di dati effettivi che abbiamo. Iniziamo dalle informazioni di tipo pratico. Che tipo di vaccino viene somministrato? Si usa Pfizer e viene somministrato esattamente come negli adulti, ma in dose ovviamente ridotta. La dose è ridotta, ma si procede con la somministrazione di due dosi a distanza di 3 settimane, quindi 21 giorni l'una dall'altra. L'inoculazione del vaccino avviene con una siringa nella parte alta del braccio all'altezza della spalla, quindi esattamente come per gli adulti. Cosa fare prima della vaccinazione? Prima della vaccinazione è bene curare soprattutto l'aspetto psicologico, parlare con il bambino, illustrargli tutte le fasi del procedimento, così da evitare che possa farsi prendere dal panico, che possa rimanere in qualche modo spiazzato, intimorito alla vista del medico, alla vista della siringa, alla vista di un ambiente sicuramente poco confortevole per un bambino. Dal punto di vista medico non è consigliata la somministrazione di antidolorifici preventivi, quindi prima della vaccinazione. Cosa succede dopo la somministrazione del vaccino? Dopo la somministrazione del vaccino, così come gli adulti, i bambini resteranno per 15 o 30 minuti a seconda dei casi in osservazione, quindi resteranno nel luogo dove si sono vaccinati per evitare o per poter intervenire tempestivamente nel caso in cui ci siano reazioni avverse anche gravi. Ci sono effetti collaterali? Sì, sono stati registrati effetti collaterali, ma veramente lievi. Parliamo del dolore nella sede di iniezione, quindi dolore al braccio, possibile arrossamento o gonfiore sempre al braccio, potrebbe comparire la febbre e potrebbero esserci sintomi come stanchezza, spossatezza o dolore articolare. Quindi fino a questo momento non sono stati registrati eventi avversi gravi nei bambini, non sono stati registrati problemi cardiaci che invece, come abbiamo visto, hanno accompagnato la vaccinazione dei ragazzi, degli adolescenti. Quindi, tirando le fila del discorso, possiamo dire che la vaccinazione è sicura, è efficace e consente ai bambini di continuare a vivere una vita per quanto possibile libera dalle preoccupazioni e lontana dai rischi di chiusure o clausure che abbiamo purtroppo visto in questi 2 anni quasi di pandemia.